Pratiche edilizie più veloci con accessi agli atti diretto da parte dei professionisti grazie al fascicolo unico digitale. Per 6 mesi sarà una sperimentazione in 14 comuni del Veneto e se il modello funziona sarà esteso a tutta la regione. Il fascicolo unico edilizio nasce da un'intesa tra Consulta dei Geometri del Veneto, Regione ed ANCI. È l'inizio di un percorso virtuoso che vedrà coinvolte tante altre pratiche, perché l'obiettivo è quello di creare un grande archivio edilizio dei nostri territori che ci consentono agli amministratori di conoscere alla perfezione le caratteristiche del proprio territorio e ai cittadini di poter snellire tutte quelle procedure legate alle proprie abitazioni o ai propri investimenti. L'idea finale del progetto è che dall'ufficio, come facciamo con altre tipologie di pratiche, ad esempio accatastamenti, DOCFA e quindi anche tutta la parte catastale che riusciamo a gestirla ormai dall'ufficio, quindi tanto quanto riusciremo dall'ufficio a fare l'accesso atti direttamente, quindi con un riconoscimento tipo SPID, CNS o quant'altro, quindi entreremo nella piattaforma e scaricheremo gli atti dei nostri cittadini. Un primo passo verso quelle indicazioni del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza che prevede 50 miliardi di euro per la digitalizzazione. L'impostazione attuale è quella che ci sia una diretta interlocuzione tra governo e comuni attraverso la creazione di voucher che poi dovrebbero essere spesi, voucher digitali dovrebbero essere spesi su progetti su scala più ampia. Una previsione di quanti soldi arriveranno al Veneto per questo comparto, per la digitalizzazione? No, ad oggi no, c'è una ripartizione su scala nazionale che sarà sulla base della popolazione e del numero di comuni. Noi nei 563 comuni del Veneto avremo credo una cifra importante che normalmente è intorno, questi fondi normalmente vengono ripartiti intorno all'8% su scala nazionale. Quello che bisognerà attenzionare è proprio il fatto che queste risorse non vengano poi parcellizzati in microprogetti che rischierebbero di non rispondere a quelle che sono le aspettative di progetti come quelli che abbiamo affrontato questa mattina.